per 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 a a a a a a a a Mi hai fatto conto degli scatti, mi hai già fatto due dalle! Prova a te, mi hai fatto un po' di giro, mi hai fatto un po' di giro, mi hai fatto un po' di giro! Sono bello, sono bello, sono bello, sono bello! Sono bello, sono bello! Sono bello, sono bello! 25, 26, 27! Ho. Ho. Bello, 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 bello! Bello, bello! Si sono bello, bello! Don勢 carta il ancora, rosca, rosca! Seto! Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.